La parzelletta di Geppo Due sposini, finiti i festeggiamenti, finalmente si ritrovano da soli in camera da letto Dopo un po' la sposina esce dalla doccia, dal bagno con addosso solo l'accappatoio Allora c'è il marito stragiato sul letto che se la guarda gli fa Amore, puoi togliere l'accappatoio? Adesso siamo marito e moglie Allora la donna lentamente si fa cadere l'accappatoio ai piedi E il marito la guarda estasiato e gli fa Oddio come sei bella amore mio Posso farti una foto? Lei fa, ma perché una foto per portare per sempre la tua bellezza con me? Perché il marito vi è scattato la foto Poi si alza il marito, fa il bagno, si fa una doccia pure lui E dopo un po' esce pure lui che è l'accappatoio Ma a certo punto la moglie se lo guarda e gli fa Amore, l'accappatoio lo puoi togliere adesso, siamo sposati E il marito lentamente pure lui si fa cadere l'accappatoio addosso Lei se lo guarda e gli fa così Posso farti una foto? Lui fa, tutto compiaciuto, una foto Come mai? Così almeno ci faccio l'ingrandimento La sveglia dei gladiatori Dimensione suono Roma Il ritmo della capitale Zoom